50.000 lacrime Io a quella scena vorrei fare un discorso a tutti perché ci sono tre cose che non sai Scusate, scusate tutti Scusate tutti, 30 anni ho buttato a nascondermi Sono gay Tommaso Hai visto che bella sorpresa? I tuoi amici di Roma Ciao, bello Ciao Non se ne sono accorti, ti dico Ti ho letto che la metà della popolazione italiana è bisessuale Oddio Come? Sì Attento Ad avvicinarmi agli altri tengo tutto a distanza Si vede che sta cercando l'uomo giusto, no? Come è brutta la calunnia, mamma mia Troia Soccola Soccola